La 74enne è scomparsa il 3 novembre nella sua casa di Los Angeles, ma la notizia è apparsa sui media americani solo nei giorni scorsi. È scomparsa a 74 anni nella sua casa di Los Angeles dopo una lunga battaglia contro il cancro Sondra Locke, attrice di Hollywood. Nota soprattutto per aver ricevuto una nomination all'Oscar ed essere stata per 13 anni la compagna di Clint Eastwood, ora nelle sale con The Mule. Il decesso, avvenuto per arresto cardiaco causato dal cancro al seno e alle ossa, risale allo scorso 3 novembre, ma la notizia è apparsa sui media americani solo negli scorsi giorni. Le nomination. Nata Sandra Louise Smith nel 1944, Locke, originaria di Shelbyville in Tennessee, prese il cognome del suo patrigno per il cognome d'arte e cambiò il nome in Sondra. Esordì al cinema nel 1968 con L'urlo del silenzio, pellicola del regista Robert Ellis Miller e adattamento cinematografico del romanzo del 1940 di Carson McCullers. L'attrice ottenne per l'interpretazione una nomination al Golden Globe e all'Oscar, ma entrambi i premi finirono a Ruth Gordon, grazie alla sua parte in Rosemary's Baby, il celebre film di Roman Polanski. L'incontro con Clint. La svolta nella sua carriera arrivò nel 1972 quando conobbe Clint Eastwood, con il quale, 4 anni dopo, iniziò una tormentata relazione sentimentale e professionale. Con lui girò 6 film, tra cui L'uomo nel mirino e il più celebre Coraggio. Fatti ammazzare. La loro relazione terminò nel 1989 con accuse reciproche di tradimenti e successive cause legali. Alla metà degli anni 80 Locke tentò la strada della regia, girando 3 film che ebbero scarso successo. Il suo ultimo ruolo come attrice risale al 2000 nel film Profezia di morte di David Warden.